Oggi voglio parlarti di un tema che spesso nel tran tran quotidiano lasciamo in fondo alla lista delle priorità, ovvero amare se stessi. Nel buddismo questo è un pilastro molto importante. Eppure quante volte ti capita di trattarti peggio di come tratteresti un amico? Immagina di avere un'amica che ha appena fatto un errore sul lavoro. Le diresti sei proprio un disastro, non ne azzecchi una? Probabilmente no. E allora perché quel tono duro lo usi con te? Siamo cresciuti in una cultura che confonde l'autocritica spietata con la spinta a migliorare. In realtà criticarti di continuo è come, possiamo dire, cercare di far crescere un fiore a colpi di martello. Il buddismo usa la parola metta, che possiamo tradurre come gentilezza amorevole. Non è solo un sentimento vago, è una pratica concreta. Significa augurare a te stesso di essere felice, in salute e in pace. Non perché tu sia perfetto, ma proprio perché sei umano con pregi e difetti. Quando pratichi metta, non stai dicendo mi va tutto bene così, non cambierò mai. Stai dicendo mi offro lo spazio e il rispetto di cui ho bisogno per crescere, invece di sabotarmi con la vergogna. Se segui questo canale sai che non spessissimo parlo di decluttering di armadi e scaffali, perché il minimalismo non si ferma al garage, alla cantina, all'armadio, eccetera. Possiamo fare decluttering anche del dialogo interno. Ogni pensiero autodenigratorio è un oggetto mentale che occupa spazio prezioso. Liberartene non significa ignorare i tuoi limiti, significa smettere di insultarti e iniziare a parlarti con onestà e gentilezza. Qualche mese fa ho dimenticato una scadenza importante. Il vecchio me avrebbe urlato mentalmente «Sei un idiota!». Invece ho provato qualcosa di diverso. Ho fatto un respiro, ho detto a me stesso «Ok, è andata. Ma di cosa ho bisogno ora per rimediare e imparare?». Il risultato? Ho trovato subito una soluzione e sorprendentemente ho dormito la notte stessa senza il solito rimuginare. 1. Parlati al presente, non al passato. Quando salta fuori un errore di ieri, evita il discorso «se avessi». Chiediti invece «cosa posso fare adesso per prendermi cura di me e del problema?». Il presente è l'unico luogo dove puoi agire. 2. Usa la formula metta in prima persona. Chiudi gli occhi un attimo e ripeti «possa io essere al sicuro, possa io stare bene, possa il mio cuore essere leggero». Sembra una sciocchezza? Prova ogni mattina per una settimana. È come annaffiare quotidianamente la pianta dell'autostima. 3. Riconosci il corpo. Il buddismo ci ricorda che mente e corpo sono un'unità. Quando ti critichi, il corpo si contrae, spalle rigide, mandibola serrata. Fai un check fisico. Dove sento tensione? Appoggia una mano lì e concediti 3 respiri profondi. È una sorta di microabbraccio a te stesso. Proviamo a smontare 2 falsi miti. 1. Amare me stesso mi rende egoista. In realtà, più coltivi gentilezza verso di te, più ne avrai da offrire agli altri. Il tuo serbatoio non può restare vuoto e allo stesso tempo sostenere gli altri. 2. Se mi tratto con dolcezza, non migliorerò mai. La ricerca psicologica dice esattamente il contrario. L'autocompassione riduce l'ansia da prestazione e aumenta la motivazione intrinseca. Detto in parole povere, quando non temi di umiliarti da solo, osi di più. Prima di andare a letto la sera, prendi carta e penna e scrivi una sola frase in risposta a questa domanda. Di cosa sono orgoglioso oggi? Può essere aver bevuto abbastanza acqua, aver fatto una telefonata difficile o semplicemente esserti alzato dal letto in una giornata particolarmente pesante. Un gesto minimalista, pochi secondi, un beneficio duraturo. Volerti bene non è un lusso da spa, è manutenzione ordinaria dell'anima. Se oggi ti porti via un'idea, che sia questa. Puoi scegliere se essere il tuo peggior nemico o il tuo alleato più leale. E la differenza nel lungo periodo è immensa. Fammi sapere nei commenti quale frase usi più spesso per criticarti e come potresti magari trasformarla in un messaggio di metta.
Condividere queste piccole vittorie crea un effetto domino di gentilezza prima verso di noi, poi verso chi incontriamo. E se pensi che questo video e in generale i miei video possono essere utili a qualcuno che conosci, suggerire il mio canale sarebbe per me un regalo molto prezioso, perché mi aiuteresti a far circolare queste idee e a raggiungere altre persone che potrebbero trarre beneficio dal minimalismo. Grazie.